See? I speak Italian, my English is terrible. Grazie di essere venuti. Questo è facile. Non lo so, come facciamo? Ok. Le cose sceme non c'è bisogno. Okay. Thank you for being here. Questo vuole essere un workshop interattivo, nel senso che Let me just say. This should be an interactive workshop. come è nata questa cosa? How was this born? C'è una difficoltà a rendere l'omeopatia leggibile per i non addetti ai lavori. Leggibile? Yeah, it's difficult to render it readable, homeopathy, because Per i non addetti ai lavori. for the non-published work. C'è un'effettiva difficoltà da parte di chi non è omeopata a capire che cosa vuole dire l'omeopatia. There's a problem for people who don't know what homeopathy is to understand what it is. Ora, il pensiero sistemico è un grande modo di vedere la realtà. The systemic way of thinking is Un grande modo a great way di vedere la realtà. to see reality, Non solo di pensarla, not just to think about it, ma anche di percepirla. but also to perceive it. Però può darsi che sia più facile, But sometimes it may be easier, come abbiamo visto, as we have seen, che possa essere capito that it dalla could be gente understood by the people, e da diverse scienze. that different science. Allora, abbiamo pensato che si può provare We can try a tradurre to la translate evidenza omeopatica the homeopathic evidence in linguaggio sistemico. in a systemic language. In questo modo In this way, l'omeopatia avrebbe un linguaggio in più, homeopathy will have another language, an extra language. che negli ultimi 10 anni In the è last 10 disponibile. years, it's available. E questo permetterebbe all'omeopatia di essere meglio capita In this way, we could manage to have homeopathy better understood dai medici, by doctors, dalle persone, by people, da tutte le scienze che By- hanno una sensibilità per il pensiero sistemico. and for all scientists who have a sensibility to systemic thinking. Ok? Ok. Noi abbiamo lavorato con Fritjof, abbiamo fatto 4 congressi di omeopati italiani con Fritjof. We have had 4 congresses with working with Fritjof Capra. E Fritjof ha familiarizzato un poco con il modo di vedere e di praticare l'omeopatia. So he has helped us understand his way of thinking and working with homeopathy. Quindi oggi 25 settembre Today, the 25th of September, siamo in una situazione in cui possiamo fare una cosa molto importante in questa generazione, we're in a moment which is really important for this generation. perché abbiamo omeopati di tutto il mondo We have homeopaths from all over the world, e gli omeopati capiscono il pensiero sistemico molto più dei medici normali. Homeopaths understand systemic thinking and language better than doctors. Se ognuno di voi vuole, If every one of us wants, può provare a contribuire a esprimere l'evidenza omeopatica in linguaggio sistemico, if we want, we could try to explain homeopathy through the systemic evidenza omeopatica. evidence homeopathy through the systemic language.
Il corpo dell'omeopatia è molto grande. The body of homeopathy is very great. Può darsi che qualcuno è interessato a esprimere gli aspetti generali, qualche altro quelli particolari. Some people might want to be involved in expressing the generalities of homeopathy and others more specific. O quelli clinici o quelli teorici, Of the clinical or the theoretical, eccetera. etc. Ma Fritjof Capra ha dato la disponibilità Fritjof Capra has made himself available a rivedere questi testi to have another look at these themes, these texts, per vedere se sono, non entra nella evidenza omeopatica ovviamente, ma se sono scritti in una maniera esatta da un punto di vista sistemico. to see if they're written in a systemic way. Avere questa supervisione è eccezionale, To have this kind of supervision is exceptional. è la migliore che potremo mai trovare. It's the best we could ever find. Quindi oggi è un'occasione unica. So today is a unique opportunity. Nel foglio che vi è stato dato ci sono le mail mie e di Raffaella Pomposelli. The pieces of paper that you have been given have Ciro D'Arpo. Ciro's and Raffaella's email. Sì. E avete quindi, potete mandare dei contatti sia perché noi conosciamo le vostre mail, You could send your contacts to either one so that we would have sia per your mandare contact materiale. numbers. For? Per mandare materiale. So you could send your work. Poi facciamo un mailing list Then we will make a mailing list in maniera da fare girare questo so that materiale. we could, send around, Okay. circulate this information with each other. Ok. Forse il primo passo Maybe the first step è che noi conosciamo già la biomedicina e l'omeopatia. is for us to know already biodynamics of medicine. Dovremmo conoscere sufficientemente almeno il pensiero sistemico, che è il suo linguaggio. We need to know systemic language so that we can proceed. E abbiamo una specie di libro di testo in italiano e c'è anche in inglese in tutte le lingue. We have a book. Questo aiuta. Okay, we have a book in English and in all the languages. This is in The English? Systemic View of Life. Ok, That's in English. mi sembra che sia sufficiente. Un esempio oggi è quando si è parlato di vitalismo. An example today, we were talking about vitalism. Se noi non parliamo di vitalismo, ma diciamo le evidenze che noi abbiamo, il linguaggio sistemico, è tutto un altro discorso, chiaramente. If we don't talk about vitalism, then we're having another discussion. È solo un esempio questo. This is just an example. Io ho finito. Darei la parola finished. a Fritjof. Okay. So I will speak in English, and is there anybody who does not understand English? Okay, great. Some people understand. Okay, I can summarize it in Italian also. Okay. So yeah. So I see this workshop in having two parts, a practical part and a more conceptual part. Vedo questo workshop avendo due parti, una più pratica e una più concettuale. In the practical way, what I envisage is a working group that will carry out what Ciro and Raffaella are proposing, formulate homeopathy in systemic language. In questo gruppo si può formare appunto un gruppo di studio sulla ricerca per trovare un tipo di linguaggio adatto a questo pensiero sistemico. No. The ideal goal would be that if you could tell conventional medicine you don't understand homeopathy because you don't understand complexity.
Rispetto alla medicina ufficiale, lo scopo, il goal, potrebbe essere quello di dire: voi non comprendete l'omeopatia semplicemente perché non comprendete la complessità. In order to do that, you have to formulate homeopathy in complexity language, in the language of complexity science. Invece noi dobbiamo imparare a contestualizzare l'omeopatia nell'ambito del pensiero sistemico, del linguaggio sistemico. So in my lecture I proposed a few systemic principles of homeopathy. Ecco, nella mia lettura magistrale stamattina ho cominciato a sistematizzare i primi principi del pensiero sistemico in omeopatia. And you could take this lecture as an initial working paper. E questa lettura magistrale si può considerare come una forma di principio di questo tipo di linguaggio. So Ciro and Raffaella have copies of the paper and can mail it to you. Ciro e Raffaella hanno la copia integrale di questa lettura e possono condividerla con tutti noi. And then you would need to deepen your knowledge of systems thinking. E in questa maniera possiamo approfondire la nostra conoscenza del pensiero sistemico. And to do so, I can see two ways of doing it. One would be to study my textbook, either in English or in Italian. Okay. Quindi in primo luogo possiamo cominciare a studiare quello che c'è scritto in questo libro, la visione sistemica della vita, che sia in inglese che tradotta in italiano. Or you could take my online course, which I mentioned in my lecture, and I have these postcards here. If you're interested, you can take them. Oppure potete iscrivervi al mio corso online di cui ho parlato stamattina, e qui avete tutte le credenziali. The advantage of the course is that I have already made a selection of the essentials of the systems view in 12 lectures. E il vantaggio è che si può, come dire, sintetizzare, Io ho selezionato, selezionare questo in 12 lezioni. And the book is 500 pages, and so it's more work to work with the book than with the lectures. Esatto. Il libro è di 500 pagine, quindi un conto è il leggere, un conto è seguire direttamente online. Now it so happens that the next course is starting actually today. Il primo corso potrebbe iniziare da oggi. And we have a limit of 200 in the course, and there are only 20 open, and they will fill up very rapidly. So I'm suggesting, if you choose to take the course, to take it in spring, next spring. Quindi, se ho capito bene, il seminario è per 20, ecco, ci sono solo 20 posti rimasti per questo corso, per cui il prossimo dovrebbe ripartire la prossima primavera. So, and then what you could do is, in a working group, produce a paper about the systemic formulation of homeopathy based on the lecture and the course. Quindi ogni gruppo potrebbe formulare, mettere a punto un paper, un documento, Un riassunto, forse, sì, anche una sintesi del lavoro riguardante il pensiero sistemico. And then I would be happy to look this over and discuss it with you, but I cannot manage the working group or direct it or really be involved in it on a day-to-day basis. Sì, lui può supervisionare, ma non può chiaramente intervenire e gestire questi gruppi. Chiaramente ogni gruppo ha la sua libertà d'azione, ma lui può fare da guida finale, ma ognuno deve elaborare il proprio lavoro. So I would like to know
how many of you would be interested in principle to form this working group? And I can tell you it'll be hard work. It's not just, being part of a group and chatting, but it's really hard work. È un lavoro pesante, vuole sapere quanti sono realmente interessati a un lavoro del genere prima di intraprenderlo. Oh, very good. Yeah, that's enough, because even 5 people would be enough. 10 is better, 15 is better, 20 maybe is the limit. 20 sarebbe il massimo ottimale. Il corso è aperto a 200, quindi sono rimasti gli ultimi 20 posti. Vedete un po' voi. No, the working group is not really dependent on the course, but how many can work together and be really effective. Esatto. Possono interagire i vari gruppi tra di loro. Ecco. Sì, non è che uno si deve iscrivere o che devono essere troppo grandi, l'importante è che lavorino e interagiscano. Yeah. So this is what I had in mind for the practical aspects, and maybe I should stop here and ask whether there are questions or comments. Ecco, questi sono gli aspetti pratici di Massima. Però vorrebbe sapere, Fritjof, se ci sono delle domande, delle questioni che volete porre alla sua attenzione. Abbiamo un microfono? Un gelato? Va, al limone. Io appartengo al gruppo che ha iniziato a lavorare insieme a Raffaella e a Ciro ai congressi precedenti, quindi in fondo non partiamo da zero. I belong to the group who worked with Ciro and Raffaella, and so we don't start from zero. Un po' un po' di linguaggio della complessità lo abbiamo sviluppato, quindi non è una cosa sulla quale siamo del tutto analfabeti. Sì. We have already developed a language of complexity, so we are not completely ignorant about it. Poi nel mondo della complessità c'è un'altra caratteristica, che è l'interazione fra i soggetti produce dei risultati molto maggiori rispetto alla somma dei singoli personaggi. And in complexity work there's another aspect, that when people work together the results produce more than the sum of the people. That of course is the principle of systemic thinking. Ad esempio a Trieste noi abbiamo fondato, io e un altro gruppo di colleghi, un'associazione che si chiama Medicina e Complessità. So, for example, in Trieste, I and a few colleagues have formed an association that is called Complexity Medicine. Che quindi dal 2005 si occupa di questo tipo di visione in medicina. From 2005 on has occupied itself with this kind of vision. Abbiamo sicuramente sviluppato nel corso di questi anni molte competenze e molte iniziative anche rivolte al pubblico, non soltanto agli addetti ai lavori. We have developed many initiatives also directed to the general public and not just to experts. Nel mese di ottobre, dal 18 al 20 di ottobre, c'è un congresso che abbiamo organizzato che ha come titolo, il titolo è sempre questo da anni: la medicina incontra la fisica, l'arte, la spiritualità, no? E quest'anno abbiamo dal mondo della fisica abbiamo invitato un fisico americano che si chiama Pollack. Penso che Fritjof forse... Si chiama? Pollack. Yeah. In October we have a conference which always has the same kind of theme. Medicine encounters physics, medicine encounters spirituality, and so on. And this time we have invited an American physicist, Pollack. E quindi oltre che il consueto punto di vista tramite il quale la fisica quantistica può spiegare alcuni aspetti del meccanismo d'azione dell'omeopatia, in realtà ci siamo occupati anche di come rendere tutto questo
fruibile per i pazienti in termini di percorsi salutogenetici. So in addition to asking how can quantum physics explain certain homeopathic phenomena, Ok. E come tutto questo possa poi essere utilizzabile dalle persone, aprendo anche il campo della salutogenesi, cioè noi facciamo le scoperte, noi facciamo le teorie, noi facciamo le pratiche, però poi c'è bisogno dell'accessibilità delle persone ai servizi anche. so we developed theories and concepts, but then we also have to make them accessible to the general public. Esatto. Bene, grazie. Forse Sì, dobbiamo no, finire l'ultima cosa che volevo dire è appunto che se noi vogliamo diventare più pregnanti, dovremmo riuscire a coinvolgere anche le persone, oltre che gli addetti ai lavori, solo questo. So if we want to become more effective, we also have to involve people. Other questions, comments? Don't be shy. Get out. Anything about the practical aspects about how this group should form? C'è tanta gente che la si allunga qua dentro, si può anche parlare. L'unico dubbio è come facciamo il gruppo e come ci scambiamo le informazioni. So the only doubt is how do we form the group and how do we exchange information? Io direi, mettiamo che tu hai un argomento. Vitalismo è un esempio perché è stato fatto stamattina, oppure un esempio clinico o un aspetto teorico di qualunque parte del corpo dell'omeopatia. E tu scrivi un testo. Per esempio un testo non molto lungo, 2 facciate, 3 facciate, eventualmente con gli allegati. E tu lo mandi all'indirizzo mio o di Raffaella. Ok? Tutti quelli che mandano oppure fai una domanda, oppure dici ho questa difficoltà, vorrei fare questo, non so, insomma, fai un tentativo di tradurre quello che tu vuoi, quello che tu senti col linguaggio sistemico. Così mettiamo che lo fanno 30 persone. Noi abbiamo 30 mail e 30 testi. Questi testi li possiamo scremare e poi li sottoponiamo a Fritjof per vedere se è giusta l'intenzione, se viene capito come scrivere. Could I say something? He said, suppose you have an idea or you want to write something about systems language in homeopathy, you send it to me or to Raffaella, and then we have a number of papers or texts, like 20 of them. We send them to Fritjof and he can then look at them. Well, I don't think it's a good idea because I can't do that. Okay. And what I have in mind more is that a group forms and that you have actual meetings on Skype or Zoom and really work together. Ok, questo lo puoi tradurre. Puoi tradurre? Sì, Quello che ho detto puoi tradurre? Sì, cioè la cosa importante è che si formino dei gruppi che lavorino insieme, che producono qualcosa, che ci si scambi queste informazioni attraverso dei webinar come per esempio Skype, Zoom, eccetera. Ecco, io avrei una... Quindi praticamente mettiamo insieme argomenti dello stesso tipo e poi le persone che trattano degli argomenti dello stesso tipo facciamo in maniera che possano lavorare insieme. Sin qui siamo arrivati. C'è prima lui, poi lei. 1, 2. I will underline these different realities. I will underline these different realities on the hand of cases in my presentation on severe clinical cases. Dillo in italiano.
Cioè, sì, vuole evidenziare degli aspetti nei casi clinici, giusto? Ecco. Questo è un filone, appunto, un filone importante del corpo dell'omeopatia, no? Una delle possibilità this is one of possibility for translate in a complexity language your evidence. Yes, as a great way. Grazie. I have studied in last years about complexity and the thinking of Hahnemann. It was my dissertation of mestrado. Oh, very good. The principles of complexity and homeopathy are very clear. The geologic principle of geologic, principle of recorrência. I can't try to tell you. And I would like to. I studied about Edgar Morin. Edgar Morin, the principles of Edgar Morin, and the thinking of Hahnemann. And I have wrote about this. I would like too much to integrate this group for continuing these studies. Ok? In italiano. Lei ha studiato questo, non ho capito come si chiama questo. No, Edgar Morin, che è un francese che ha fatto molto lavoro sulla filosofia della complessità e ha scritto una tesi su questo soggetto. Sì, lei ha fatto un mestrado, che in Brasile sarebbe in pratica un master con una tesi su questo argomento. So would you participate in the group? Okay, very good. Ok, ci mandi questa tesi, eh? Ci sono altri? Vai. Buonasera, io faccio parte di un gruppo di epistemologia sistemica che si chiama IEM. She makes part of a epistological group called come? Si chiama IEMS, Associazione Italiana di Epistemologia e Sistemica. Association is named Italian Association of Systemic Epistemology. Ha la sua sede a Roma. Siamo già usciti l'anno scorso con un manifesto sulla salute, quest'anno ci sarà la seconda edizione del manifesto della salute. We produced a manifesto on health. Per capire quali sono i determinanti della salute e invece cosa sono invece le cose che ci tolgono la salute. Dunque abbiamo fatto tutto questo in order to understand what's really significant for our health and what's not is not. La mia impressione quando si dice l'omeopatia si può tradurre in linguaggio sistemico. Impression is when we say homeopathy can be translated into systemic language. È il contrario, è che l'omeopatia entra a far parte di un linguaggio sistemico e che è dunque solo un aspetto del linguaggio sistemico. Because homeopathy is part of systemic language, so it's just a part of that. E dunque noi come omeopati possiamo essere benissimo sistemici col nostro operato nella società, guardando tutte le interconnessioni che ci sono. Just looking at all the interconnections that are in the society, we as homeopaths can be really systemic thinkers. E posso condividere con voi il nostro documento che è stato tradotto anche in inglese per la prima versione. So they can show a document which was translated in English too. Well, may I make a comment? I think there's a subtle distinction here, a semantic distinction, that when you say homeopathy is already formulated in systemic language.
From my observation, homeopathy systemic concepts are inherent in homeopathy. Sì, c'è una differenza semantica, nel senso che l'omeopatia non è propriamente il pensiero sistemico, ma è un concetto all'interno del pensiero sistemico. But the language in which it is formulated is not the language of current systems and complexity theory. Sì, il linguaggio non è proprio quello del pensiero sistemico attuale. And even if it is formulated in that language, like we have heard from Professor Bellavite, these papers are not generally known. Se parliamo nei termini in cui ha parlato il professor Bellavite, questo linguaggio non è generalmente conosciuto, noto. So what we have in mind here is not to produce an academic paper, Non abbiamo intenzione di produrre un documento accademico in questo senso, but a kind of a manifesto that will go out to a large number of people. ma una sorta di manifesto, quindi una sorta di dichiarazione di intenti di quello che siamo e che vogliamo fare. Ecco, io avrei Forse qualcosa di più di una dichiarazione di intenti. Perché ognuno, per esempio, affrontare in termini complessi un caso clinico, una descrizione della clinica come complessità, è già un aspetto molto specialistico. Questo non è già più un manifesto. Così parlare del vitalismo vuol dire cambiare. Fare un'altra definizione oltre a quella di Wikipedia in termini sistemici, fate la prova. È un gioco. Pensate a una persona che non sa niente di omeopatia, che va su Wikipedia e legge che cos'è l'omeopatia in termini sistemici. Ci riuscite? Non è facile. So he says, just think somebody who doesn't know anything about homeopathy would go to Wikipedia and look it up and will find a paragraph of homeopathy formulated in systemic language. Can you imagine that? Ecco, vorrei fare una proposta, visto che siamo omeopati, ma prima ancora medici, e che la rivoluzione, e che quello che è in atto da qualche tempo. Sì. Negli ultimi 10 anni è iniziata una vera e propria rivoluzione in medicina. In the last 10 years, there's been a real revolution in medicine. La rivoluzione epigenetica, The revolution epigenetic, che dal nostro punto di vista that from our point of view è molto vicino is really close to a comprendere e spiegare la teoria miasmatica di Hahnemann. understanding and explaining the miasmatic language of Hahnemann. Ecco, secondo me questo può essere uno spunto, un'idea per un gruppo di lavoro nell'ambito del pensiero sistemico. This could be a point of discussion and development in a group of homeopaths. Infatti stamattina tra le slide di Fritjof c'era proprio questo lavoro. As a matter of fact, this morning in the lecture of Fritjof, there was the slide of this particular work, which is the correlation between vitalism and genetics according to the paradigm of complexity. È proprio quello che stiamo affrontando adesso. That's exactly what we're facing right now. Ed è stato scritto e pubblicato It was da un written and ricercatore published brasiliano, by a Brazilian researcher che è un amico. who is a friend. Perché non si sente l'inglese. Questo lavoro è stato pubblicato This work was published da un ricercatore brasiliano, by a Brazilian researcher, Marcos Julian Teixeira, Marcus Julian Teixeira, che è un omeopata, who is a homeopath. è uno dei pochi che ha il titolo di diploma, il mestrado brasiliano. He's one of the few who has a diploma as a master of homeopathy. Sì, Okay. e insegna omeopatia all'Università di San Paolo. He teaches homeopathy at the University of Sao Paulo. Quindi Sì, è un grandissimo campo quello della genomica, perché già complessità. Infatti c'è in English, please. So this is a
c'è una differenza tra l'epigenetica e la genomica moderna. There's a difference between epigenetics and modern genomics E la genetica classica. and the classical genetics. E la genetica classica è quella ufficiale, The classical genetics is the official one, the conventional one. però da un punto di vista scientifico è molto povera. But from a scientific point of view, is very poor. La genomica e l'epigenetica sono più vicine alla scienza della complessità. Yeah. Epigenetics and genomics are more closer to the complexity thinking. I medici omeopati possono capire meglio la genomica dei medici correnti. Homeopaths can understand the modern genomics much better than the conventional physicians. Hi, excuse me. I would really like to participate, but I don't have really clear how this will work. So to participate, I would have to take the course because I don't know that much about systemic thinking. But I would like to know what's the duration of the course, and I would like to know how frequent would the meetings be, and how frequent should we send send text or advance in this work to know if I would have the time to do it. He would really like to. No, in italiano. Questo corso, però non vuole sapere quanto dura e quanto tempo coinvolge, perché per sapere se ce la fa o no. So we should not confuse my online course with the working group that we're going to form here, right? Yeah, that's why I want to know. Aspetta. Non deve confondere il course e il working group, scusa, non deve confondere il corso e il gruppo di lavoro. The course consists of 12 lectures, one lecture a week of about 40 minutes, and then there is a discussion forum online in which I participate every day. But it's not obligatory. Most people do not engage in discussions. So if there are 150 people in the course, say, about 50 will participate in discussions, and the others will just take the lectures. And you can look at the lectures as often as you want, once it has been published. Allora, Questo corso lo dico io. Allora il corso consiste di 12 lezioni e offriamo una la settimana, e una volta la lezione è pubblicata puoi guardarla tante volte che vuoi, e c'è anche un forum di discussioni col post, e io partecipo tutti i giorni, dunque sono in contatto con i partecipanti tutti i giorni, ma non è obbligatoria. La più parte dei partecipanti non partecipa in discussioni. Sì, comunque sono due cose diverse. Quello che noi stiamo proponendo è che chiunque può scrivere quello che vuole su pensiero sistemico. Per avere però un'uniformità di linguaggio minima, se no succede un casino, non so come si dice in inglese casino, ok? Allora abbiamo considerato che c'è un libro di Fritjof in tutte le lingue praticamente, in cui c'è questo linguaggio, in maniera che quello che noi vogliamo esprimere abbiamo un linguaggio comune per formularlo. Chiaro? È un aiuto questo. Chi vuole fare il corso poi lo fa, se no altri si leggono questo libro oppure altri libri dello stesso tipo, perché dobbiamo cercare anche di avere un linguaggio che sia un minimo coerente, giusto? We have to try to use a kind of coherent language. Sì. So maybe now we could move to the more conceptual part of this seminar. There's one.
Aspetta. Sì, ma adesso dobbiamo dargli un po' di tempo perché lui parli pure, dica quello che vuole dire. Sì, very, very briefly. I want to add that trying having the same language is crucial in this thing. It's so important because, for example, in other cases, we have lost tons of beautiful cases because we did not call the case of the disease with the same code. We could call the disease with different types of idioms and different types of codes. So we don't know if it is the same disease or another disease. So we lost the disease. We lost the classification of the utility. So trying to begin with the same language is so important in everything in this new idea. I think it is very best, so important. It is much, much important. Sì, dobbiamo cercare di usare uno stesso linguaggio comune per tutti, altrimenti facciamo confusione tra i concetti, le malattie che vengono chiamate in modi diversi e quindi diventa una babele dal punto di vista culturale. Can Capra give some examples to us? Because we homeopaths do possess their own language of the humans. We had proving through the humans. We understand the human phenomenon in the life. We have the illness as a experience in the life. And we go with pathology, physiology and clinical methods as a unitary presentation of the case. So now I would like to know exactly how this systemic understanding of the language could make a change in the holistic thinking of homeopathy and how it could help. So I request Capra, because you see, for the first time in the history of medicine, I will say, such a great scientist is corroborating homeopathy. So it is a very big event for all of us. So I would like to know in which way this could help the homeopaths. Sintesi. Lui vuole sapere come questa systemic maniera di pensare può veramente aiutare gli omeopati a lavorare meglio. The idea is not that systemic thinking will help you in your practice. You already have your practice and it works well, but it will help you communicate the essence of homeopathy with the broader realm of medical science and of science in general. Allora lui dice che sapete già come lavorare in questa maniera, però questa idea è di aiutare i non omeopati di capire cosa fate e così è l'importanza di comunicare al corpo di medicine più grandi di omeopatia, così la comprensione è più completa. Well, I would like now to move on to discuss a few concepts, and that would be, part of this formulation of homeopathy that we are talking about. Adesso vuole parlare di questo metodo per motivo. Alcuni concetti. Vuole parlare di alcuni concetti adesso. So let me discuss what I see as the essential difference between homeopathy and the biomedical model. Vuole parlare adesso della differenza fra omeopatia e biomedicine. And the essential difference is that the biomedical model is reductionist and homeopathy is not. La biomedicina, la medicina convenzionale si fonda su un paradigma riduzionistica, mentre l'omeopatia no. And I think it is crucial for you to very clearly understand what is reductionism. È di fondamentale importanza capire che cos'è realmente il pensiero riduzionistico.
And I want to read you a passage from my book. Most of this was actually written by Pierluigi Luisi, but we wrote the paragraph together. Anche se questo paragrafo è stato scritto da Pierluigi Luisi, voglio leggervi quello che c'è scritto nel mio libro. L'hanno scritto insieme, sì. Okay. There is nothing wrong in saying that the structures of all living organisms are composed of smaller parts. Non è sbagliato di dire che le strutture degli organismi degli viventi organismi viventi sono composti di tanti singole parti. and ultimately molecules. E ultimamente molecole. But this does not imply Questo non implica però that their properties can be explained in terms of molecules che le alone. loro proprietà possono essere spiegate in termini di molecole soltanto. So the structures can be reduced, Le strutture possono essere ridotte, but the properties cannot be ma le reduced. proprietà non possono essere. And why not? E perché no? The essential properties of a living system Le are emergent properties. Le proprietà essenziali delle enti viventi, le strutture viventi, sono proprietà emergenti. That means properties that are not found in any of the parts, Vuol dire che le proprietà non sono trovate nelle diverse singole parti, but they emerge at the level of the system as a whole. ma emergono dal sistema nel suo complesso. These emergent properties arise from specific patterns of organization. Queste proprietà emergenti emergono da singole parti del sistema vivente. No, di schemi di Ah, organizzazione. da schemi organizzativi, sì. That is, from configurations of ordered relationships among the parts. C'è una configurazione o una interrelazione? Come? Di una configurazione di relazioni. Di rapporti tra le singole parti. This is the central insight of the systemic view of life. Questa è la visione centrale dell'essenza della vita. So I think this would be the first task, to really explain clearly what reductionism is and why homeopathy cannot be reduced to biomedicine. Questo è il concetto essenziale della differenza tra il pensiero riduzionistico e ciò che invece l'omeopatia non può assolutamente rappresentare e condividere. As an example, I want to say a few words about vitalism, because we have heard the whole lecture about vitalism. Ad esempio parliamo del vitalismo. Che cos'è il vitalismo? So one part we heard was that vitalism says there is a difference between a living organism and a dead organism. Il vitalismo intanto implica una differenza tra gli organismi viventi e gli organismi non viventi. And there is a substantial difference. E c'è una differenza sostanziale. There is some kind of a vital substance or a vital force that makes the organism alive. C'è una sostanza o una forza vitale che anima, che caratterizza quella sostanza. The system's view does not agree with that. Sorry? Che il punto di vista sistemico non condivide affatto. For us, the difference does not lie in a substance, but in a process. La differenza sta proprio nel processo più che nella sostanza materiale. So, every living organism is a network. Ogni organismo vivente è un network, una rete di rapporti. And these are dynamic relationships, relationships among processes. E c'è una relazione dinamica fra tutti questi processi.
as a result of these processes that are non-linear, e come conseguenza di questi processi non lineari, there are emergent properties that a living organism has and a dead organism does not have. e questi sono i processi che caratterizzano gli organismi viventi rispetto a quelli non viventi. So all this requires a really thorough understanding of the process of emergence. E questo rappresenta una domanda, una richiesta di comprensione di questi processi emergenti. Se poi C'è in un organismo vivente c'è una rete, no? L'essenziale, lo schema di organizzazione è uno schema di rete, una rete di relazioni dinamiche. E in questi reti, che sono sempre non lineari, la conseguenza è l'emergere di nuove proprietà. So I can say it in English. Okay. I'm good in English. So in every living organism, the basic pattern of organization is a network. It's not a static network, it's a network of processes relating to various parts. And out of this nonlinear network emerge certain properties that the parts don't have. Okay? Now, another thing I want to my first point is to clearly understand reductionism and emergence. Cerchiamo di capire la differenza tra il riduzionismo e queste proprietà emergenti. Due cose da capire. Cos'è il riduzionismo e che cosa vuol dire proprietà emergente? The second point I want to make is to ask what is complexity. La seconda cosa è capire che cos'è la complessità. When you look in the literature, there's a vast literature on complexity and people don't agree. C'è una vasta letteratura sulla complessità con cui non si è d'accordo. And for me the answer is very simple. La risposta è molto semplice. A complex system is a non-linear system. Un sistema complesso è un sistema non lineare. For example, networks are non-linear patterns. Per esempio, un sistema non lineare è un network, una rete. Una rete non è lineare perché va in tutte le direzioni. È variata. So non-linear systems, the whole mathematics of complexity is a non-linear mathematics. Quindi la matematica integrale, della complessità. La matematica della complessità. It's called non-linear dynamics, dinamica non-lineare. And it's a non-linear mathematics, and it describes how properties emerge from non-linear systems. Descrive come le proprietà emergono da sistemi complessi. Non lineari. Non lineari, scusa. So, and maybe a third point, un punto terzo, which I explain in great detail in the course and in the book, spiegato bene nel corso e anche nel libro, is the answer to the question, what is life? È proprio l'inizio della domanda, che cosa è la vita? Dramatic pause. Pausa drammatica. So I learned this from the great microbiologist Lynn Margulis. Ho imparato questo dal grande microbiologo Lynn Margulis. The central characteristic of life is metabolism.
Le caratteristiche centrali della vita è il metabolismo. Metabolism, Margolis defines Margolis definisce Metabolismo. metabolismo as a continual flow of energy and matter come un fluidità continuo di energia e flusso di energia e materia through a network tramite un network of chemical processes tramite un rete di processi chimici which allows the organism che permette all'organismo to continually maintain, renew and perpetuate itself. di continuare di mantenere, perpetuare e rinnovare, mantenere se stesso. Rinnovare, mantenere e perpetuarsi. So Lynn Margulis used to say, if it metabolizes, it's alive. If it doesn't metabolize, it's not alive. Allora Margolis dice, se metabolizza è viva, se no, non è viva. This is a very simple definition which will get you through all the difficulties with the definition of life. But we're talking about biological life. Allora, okay? stiamo prima di tutto parlando di vita biologica e questa spiegazione di Margolis ti fa passare a tutte le spiegazioni di che cos'è la vita. Now, if you go into the details Se of vai the nel- definition, Se vai nel dettagliato della definizione, it becomes very sophisticated. diventa molto sofisticata. You have two aspects. You have the network aspect and the flow aspect. Hai due aspetti, le rete e il flusso. In the lecture today, I spoke about the network aspect. Nel discorso oggi ha parlato dell'aspetto della rete. And I mentioned Maturana and Varela and autopoiesis. È nominato Maturana Varela. L'autopoiesi. Autopoiesi. I didn't mention the flow aspect, Non ha parlato dell'aspetto di flusso. and this would be the work of Ilya Prigogine E questo è proprio il lavoro di Ilya Prigogine and his concept of dissipative structures. e il suo concetto di strutture dissipativi. So there's a lot behind the Margulis definition of life. Perciò c'è molto dietro la definizione di Margolis della vita. But to say if it metabolizes, it's alive, if it does not, it's not alive, that's very good and very simple. Ma per dire semplicemente che se metabolizza è vita, se non metabolizza non è vita, aiuta molto. Let me give you an example. It's Un esempio? old question. A virus, is a virus alive? È un virus viva? Lui dice che No. The virus, if you... è una cosa... Sì, è Sì. proprio questo. So if you take a virus and put it on a shelf, it will just stay there and it will not do anything. Se prende un virus e mette su a piano, si rimane lì, non fa niente. So it does not metabolize, So it is not alive. Non metabolizza, non è vivo. But the virus plus the cell metabolizes. That system metabolizes. Ma il virus più una cellula insieme metabolizza, allora è And vivo. the virus uses the metabolic apparatus of the cell to do what it does. Allora, il virus utilizza il metabolismo della cellula per fare quello che fa. So another question is a robot alive? Un'altra domanda, un robot è vivo? Well, a robot does not metabolize. It can be programmed to do all kinds of things. Un robot non metabolizza, però può essere programmato di fare tante cose. But it does not take food from the environment to produce structures.
però non prende il cibo dall'ambiente per produrre strutture. So those are just a few beginning concepts that I think would be very useful to be very clear on. Questi sono un po' di concetti iniziali per aiutarti a capire questo concetto. Bene. Questions, comments? Nel vivente, nell'organismo vivente, c'è una parte che il Novecento ha scoperto. In the living organism there's a part the 20th century has discovered. Sì, che si chiama inconscio. Which is known as the Che unconscious. Come lo infiliamo dentro la struttura? What is the unconscious? The theory of Maturana and Varela has solved this problem. So the theory di Maturana e Varela. No, la sua domanda era come si mette il concetto di inconscio all'interno di questi concetti. Lui dice che la teoria di Maturana. Okay. And the solution is that according to their theory, the Santiago theory, secondo la teoria di Santiago, cognition, the process of il knowing, processo di capire, conoscere, is the very essence of the life process. è l'essenza del processo di vita. So all living systems are cognitive systems. Tutti i sistemi viventi sono sistemi cognitivi. And I mentioned the relationship between cognition and matter, or between mind and matter, is one between process and structure. Allora, lui ha nominato che il rapporto fra cognition e Cognizione e materia, materia e processo e struttura, è lo stesso tipo di rapporto. structural process. And so in evolution, Evoluzione perciò, as the structures become more and more complicated, come diventano più complicate le strutture, so also does the process of cognition. e perciò anche quel processo di Cognizione. Eventually you have the emergence of brains and nervous Eventualmente systems, hai l'emergenza di cervelli e sistemi. and at a certain point you have the emergence of self-awareness. E a un certo punto hai anche l'emergenza della conoscenza di sé. di autoconsapevolezza. Sì. Fare un parallelo fra lo sviluppo del sistema nervoso e lo sviluppo della consapevolezza. But still also at the level of self-awareness, most of the cognitive processes are unconscious. Però anche quando c'è un elevato livello di autoconsapevolezza, nonostante ciò, molti dei processi cognitivi sono comunque inconsci. So, for example, the process of digestion is a cognitive process, and we are not aware of it, except in Per certain esempio, il processo circumstances. digestivo sì, è un processo di cui non siamo veramente bene consapevoli, però È un processo cognitivo. Cognitivo vuol dire avere competenza a fare. Qualsiasi essere ha competenza a So fare. this is a problem that has been solved. But then, of course, what still needs to be done is to integrate Freud and Jung and all these things. That has quindi not questo been done. aspetto è stato risolto, ma comunque abbiamo ancora molto lavoro da fare, per esempio di unificare le teorie di Freud, di Jung, anche con i sistemi biologici, eccetera. Cioè la competenza non per forza deve essere cosciente. Questa è l'aggiunta sua. When you're talking, it sounds very value-free and very scientifically neutral in a way, even though it is not. And I would like to sort of put a question here is whether ethics and values should come into or should be highlighted in formulating this. My work was on the ethical significance of homeopathy, and I wrote about this, and
in contrast to conventional medicine. And the idea was that the ontology of homeopathy include being a systems theory, systems practice, included all the various aspects that are highly valued. I mean, valued in an ethical sense, meaning there are subjective values like, you know, I want this, I desire this, and so on. And I think that this should in some way be included in the definition of systems theory, that it is not a value free, that there's always a desire, even of the smallest cell, to live, to move to, and later on in humanity, a highly subjective situation. Un po' difficile, la dottoressa, la collega, diceva che bisognerebbe appunto cercare di integrare in questi nuovi concetti anche i valori etici, se ho ben capito, del valore della soggettività, che è molto importante in omeopatia. Almeno io ho capito questo. Well, I did not talk about ethics, but I do so in the book. This is a book where you find all the answers to all the questions. Dice, non ha trattato il problema dell'etica, però dice che in questo libro anche il problema dell'etica è sufficientemente trattato. Very briefly. Molto brevemente. Ethics is usually thought of in terms of philosophy or religion. Allora, molto brevemente, di solito l'etica ci si rapporta in termini di religione o di filosofia quando parliamo di etica. But there is also a scientific perspective on ethics from the systemic perspective. Però dal punto di vista sistemico c'è anche una prospettiva scientifica sull'etica, non solo filosofica o religiosa. When life evolved from the very first bacteria, nature formed communities of life. Quindi quando la vita ha cominciato a evolversi da gruppi di batteri che hanno fatto di fatto una specie di comunità di vita. And at all levels we see that there are communities of living organisms. Quindi qua vediamo che a tutti i livelli ci sono comunità di organismi viventi. In fact, an ecosystem is defined as a community of animals, plants and microorganisms. Infatti, per esempio, un ecosistema è definito proprio come una comunità di organismi, piante, batteri, eccetera, eccetera, animali. Now, in the history of evolution, those communities had an advantage and were selected where the individuals behave on behalf of the well-being of the community. What? Repeat. In the evolution? In the evolution, in the history of evolution, okay, those communities were selected by natural selection, okay, in which the individual acts on behalf of the well-being of the community. Because they have an advantage. Yeah. Sì, dal punto di vista dell'evoluzione, quando l'individuo ha lavorato nel senso del benessere della comunità, l'evoluzione ha aiutato a selezionare, perché dava un vantaggio a queste comunità, cioè le comunità in cui c'è più collaborazione fra l'individuo e la comunità sono state selezionate nell'evoluzione. And in the human realm we call this ethics. Ethics is behavior for the common good. Dice, e quindi, proprio l'ho detto prima, un discorso scientifico, questo è l'etica delle comunità, perché il fatto che si collabora per le comunità determina un vantaggio nell'evoluzione. So, today we all belong to many communities. Noi oggi apparteniamo tutti a molte comunità. But there are two communities that we all share. Ci sono due comunità a cui tutti però apparteniamo. One is humanity. La prima è la comunità umana, siamo umani, forse. And the other one is the biosphere, the community of life. E la seconda è che apparteniamo tutti alla biosfera, che è la comunità grande della vita. And as members of the community of humanity, ethical behavior would be to recognize and honor human rights and human dignity. Come membri della comunità umana dovremmo riconoscere e onorare la dignità umana e i diritti umani. And as members of the biosphere, ethical behavior would be to not interfere with nature's ability to sustain life.
e come membri della biosfera dovremmo cercare di non interferire con la capacità del sistema di mantenere la vita. So human dignity and ecological sustainability are the two fundamental ethical principles. Quindi la dignità umana e la sostenibilità ecologica sono i due principi fondanti. So now you Da have un punto di vista etico. my whole chapter on ethics. You don't need to read it. Quindi però nel capitolo ci sono ovviamente più dati. C'è qualcuno di voi che conosce l'opera di Varela in medicina? Neurofenomenologia. Nessuno? Vuoi sapere se qualcuno conosce In inglese, in inglese. In inglese. Knows about neurophenomenology from Varela. Something the way moves. Per risolvere il problema del metodo della soggettività dovete cercate questa cosa su internet e si trova. Neurofenomenologia di Varela affronta il problema del metodo che in omeopatia il metodo omeopatico è di tipo neurofenomenologico. So I think this process seems to be about developing a modern contemporary language around homeopathy that would connect homeopathy with the whole of medicine and science, and so this is something which I was already going to mention also tomorrow in my speech. I think this is super strategic and super important. So to make this Translate. Sì, lui dice che siccome questo linguaggio può unificare la comunità omeopatica e il resto della comunità scientifica è veramente iper importante questo sforzo. So if I can just already make the focus of this working group concrete and talk about, because the problem is for homeopathy is that we have a number of these outdated concepts which are perceived as odd and outdated. Dice, in omeopatia abbiamo il problema che abbiamo dei concetti fondamentali ma un po' vecchi, un po' datati. And so if I just use one example of the vitalism, the vital force, Parlando del vitalismo, della forza vitale, which is by conventional science to be discredited in 1828 when they synthesized ureum. si dice questo concetto è stato distrutto e eliminato nella scienza ufficiale quando è stata sintetizzata l'urea. But it's still very central, and Hahnemann referred to this concept of the dynamis. And Però so Hahnemann è così importante. So it's still Hahnemann parla molto spesso di dinamici, di forza vitale. So it's still a very central concept in homeopathy, but how would you recommend, or could this be simply already be fully integrated in this systemic thinking without the need for us even to talk about the vital force anymore? Because how do you see that? Siccome però questo concetto di vitalismo, di dynamis è così importante in Hahnemann, vorrebbe sapere da lui se secondo lui si può, come dire, tradurre in un altro modo, in modo sistemico, un po' più moderno, visto che è abbastanza discreditato oggi. Yeah. Yes, that can be done. Si può fare. If we go back to metabolism as the central characteristic of life, se torniamo al fatto che il metabolismo è la caratteristica fondamentale della vita, the essential processes involved in metabolism, according to Maturana and Varela, are cognitive processes. Il processo centrale che c'è nel metabolismo, secondo sempre Maturana e Varela, è l'aspetto cognitivo. So the difference between a living organism and a dead organism is that the living organism is engaged in cognitive processes, the dead organism is not. Quindi possiamo dire che la vera differenza fra un organismo vivente e uno no è che quell'organismo vivente è coinvolto in processi cognitivi, quello morto no. Since for centuries poets and philosophers have called this the breath of life. Per centinaia di anni poeti e filosofi hanno chiamato questo il respiro della vita. And in fact the word spirit as well as the word anima means breath. E in effetti sia la parola anima che anche spirito significa alla fine breath, respiro. So in my view the Hahnemann concept of vital force can be associated with the modern concept of cognition. Dal mio punto di vista il concetto di Hahnemann della forza vitale può essere associato al concetto moderno di cognizione, processi cognitivi. But this association needs to be understood with this
within this whole Santiago theory. Ma questa associazione va compresa all'interno della teoria di Santiago. Cognizione non è un fatto mentale. Una struttura biologica è competente. Questo vuol dire. Allora, nel momento in cui si parla Scusa un attimo, Andrea, puoi tradurre? D'altra parte, quando un organismo si ammala, perde la capacità cognitiva, non sa più che cosa deve fare. It is a clinical observation. On the other side, when a living organism is becoming sick, still it loses its cognition capacity. So the more is sick, the less cognition has. No? Cosa vuoi dire? So if you use the metaphor of the life force, you can say the life force diminishes. No? But it's a metaphor. Ok, se voi usate la metafora della forza vitale, dando per scontato questa associazione fra dinamis e cognizione, potremmo dire che in questo stato in cui gli aspetti cognitivi diminuiscono, la forza vitale è in diminuzione. Like in Alzheimer, for example. Come nei casi di Alzheimer avanzati, no? Noi vediamo un declino della persona unito a un declino su capitale. Tipi di scompenso, perché un fatto non c'entra con l'aspetto mentale proprio. Ok. I like the dynamis, I like this animal concept because it points toward process. Dai, and so se no non posso parlare. Sì, a lui comunque piace molto la parola dynamis perché appunto punta sul processo e sul cambiamento. Dynamis is movement in greco, ma dynamis in greco non è movimento, ricordiamo, dynamis significa movimento. Ok, short and conscious. Allora, materia, energia e informazione è quello che si muove negli organismi viventi, perché l'organismo è vivente in quanto riesce a trasmettere informazione a ciò che produce. Gli organismi sono viventi perché si moltiplicano e si moltiplicano perché trasmettono informazione. Quando organismi singoli viventi si mettono assieme, diventano organismi complessi perché scambiano informazioni. E questa la cognition di cui parla probabilmente. E questa è l'idea di capacità vitale, cioè mantenere un'informazione, trasformarla, e questa informazione non è mai prevedibile perché l'ambiente cambia. Cioè precisare il concetto di informazione del pensiero sistemico. No, actually, the Santiago theory does not work with the concept of information. La teoria di Santiago non lavora col concetto di informazione. They describe a whole process of interaction of organisms with the environment. Loro parlano dei rapporti che hanno gli organismi con l'ambiente, which is such that every disturbance from the environment triggers structural changes. Quindi succede che ogni disturbo che c'è nell'ambiente di fatto stimola cambiamenti strutturali. But the structural changes are directed and selected by the organism, not by the environment. Però questi cambiamenti sono diretti e selezionati dagli organismi stessi, non tanto dall'ambiente. And the concept of information is not useful, according to Varela and Maturana, to describe cognition at the biological level. Il concetto di informazione, secondo questi autori, non è utile a capire, diciamo, il concetto di processi cognitivi a livello biologico. I had a long discussion with Francisco Varela about this point. Abbiamo discusso tanto con Francisco Varela su questo punto. And he explained to me that at the human level of self-awareness and conceptual thinking, we can talk about information. Dice, a livello umano, il fatto della consapevolezza potremmo anche chiamarla informazione, però preferisce rimanere sul concetto di consapevolezza. And we can abstract a sort of short version, a shortcut from a whole complex of relationships.
possiamo cercare di fare una specie di sintesi proprio estrema di tutti questi processi cognitivi e processi di relazioni. Non sintesi, ma astrazione. Un'astrazione. So, for instance, I can say to you, it is now 8:30. Per esempio, lui vi dice, sono le 8:30. That's a piece of information. È un pezzo di informazione. But it requires an agreement on the understanding of planetary motion. Questo però richiede che siamo d'accordo sui movimenti, diciamo, dei pianeti. Of the rotation of the Earth. Sul fatto che la Terra ruota. And of the cultural convention to divide this into 12 or 24 parts. E il fatto che dividiamo il tempo in 12 parti o in 24 ore anche. So when we observe nature, there's no piece of information that tells us it's 8:30. Quando guardiamo la natura non c'è nessun pezzo di informazione che dice ehi, sono le 8:30. But we abstract certain things and then add cultural conventions and package it as information. Però facciamo un'estrazione, aggiungiamo delle relazioni culturali e alla fine abbiamo un pezzo di informazione. But this is a long discussion and Sì, però questo, capite, è una vera lunga discussione, non vuole andare troppo avanti. When a bacteria divided himself and do two bacteria, the two bacteria have the same information with the first bacteria of origin. Fa un esempio, dice, quando sono due batteri che a un certo punto si moltiplicano, succede che il secondo batterio ha lo stesso DNA, ha la stessa informazione del primo. This is information. Well, I asked Varela exactly that question. Lui dice, guarda, ho chiesto a Varela proprio la stessa cosa. I asked Varela the question, and Varela said the DNA, the whole genome is a whole network, not only of genes, but of enzymes, and as we know today, of epigenetic factors. And from that we abstract something which we say is a genetic sequence and it's information. Ah sì, dice, beh, tutto sommato oggi noi sappiamo che il DNA in realtà è un insieme di relazioni, è un insieme di strutture e quindi però facciamo una astrazione in cui diciamo che è una sequenza genetica. But anyway, this is a long, è una lunga discussione, complex è anche abbastanza difficile. No. Sì, è d'accordo, ma non No, perché stiamo confrontando, confronti due paradigmi differenti. Già abbiamo problema a confrontare quello biomedico con quello sistemico. Tu introduci un altro paradigma, certo che si può fare, ma non si può fare in 2 minuti, se no si fa finta. Ok. Complimenti per la resistenza, fra un po' siamo cotti, quindi spiegatevi. Allora devi dire se lui vuole qualcosa da dire, lo facciamo adesso, se no continuiamo con le domande. Come vuoi tu? Okay. Right, the vitalism, that was the easy question. Now I ask a slightly more difficult question, because again I want to bring this to our language in homeopathy. And so another outdated concept, which is considered outdated and obsolete by conventional science. Allora dice, lui vorrebbe continuare questo aspetto linguistico che gli interessa molto, vorrebbe parlare di un altro aspetto che è molto frequente in omeopatia, ma che secondo lui è desueto o vecchio. It's the concept of miasms. Il concetto di miasma, per lui è fuori. Again, conventional science considered this as obsolete in the 19th century already. Dice, la scienza convenzionale considera i miasmi dell'omeopatia molto vecchi e obsoleti da non usare più. So how could that be translated when homeopaths use these concepts into a more modern language, possibly your systemic thinking? Secondo lei questo concetto di miasmi si può cercare di tradurre in un linguaggio più moderno e quindi più accettato? Okay. I have an easy answer for this. Una risposta facile. I'm not familiar with the concept of miasm. Lui la risposta è che lui non ne sa niente. That's why I knew it. Questa è una is a challenge this is a challenge. Yes, for me yes. There are epigenomic is science of complexity.
È stato tradotto in spagnolo? The book will come out in Spanish in October. Sarà tradotto in spagnolo fra un po'. Published in Costa Rica by a university which is called Universidad Nacional Técnica, something like this. Well, but it's the same language in Costa Rica, and it will also come out in Russian in October. Quindi in ottobre uscirà sia la traduzione spagnola che quella russa. It is available in Portuguese and Portoghese, Italian and italiano, Danish for anche some danese. strange reason. Danese. Norvegese. I have very short question. You said Parla dentro. you said that living organisms metabolize and that systems don't metabolize. So what is happening during the process of that? Because you said that everything is in the During process, the process of that. Sì, la domanda è molto precisa, perché gli organismi viventi metabolizzano, quelli morti no. E allora lei chiede cosa succede durante il processo della morte. My co-author Luisi has written a couple of paragraphs in the book about the answer to your question about death, and what he says is that when the metabolism is fully working, the organism is an integrated whole. Allora, ci sono alcuni capitoli su questo aspetto. Dice che quando l'organismo sta lavorando proprio molto bene, ci sono It's an integrated whole. Sì, è una specie di è un tutto integrato. And with many relationships among the parts. Con molte relazioni fra parte e parte. And as we get older, some of these relationships disappear or become, less strong. Quando queste relazioni cominciano a corrompersi, a rovinarsi, diventano meno forti. And ultimately the relationships get fragmented altogether, and Luisi says that's when death occurs. Dice quando tutte queste relazioni diventano come dire frammentate, è in quel momento che avviene la morte. Perdita di coerenza. Loss of coherence, yeah? What is the position of the unconscious? It's of the unconsciousness. We just It's talked about out of about 20 minutes ago. it's out of cognition. Yeah. But it acts. Yes. Well, because cognition acts even if we are not conscious. If we are not conscious of it, it still acts. Sta sottolineando l'aspetto inconscio, le ha detto che ne abbiamo già parlato 20 minuti fa. It's clear or not? Cognition is a property for life, for vivente, come si dice, no? Okay. Living, yes. Consapevolezza di questo può essere consapevole o non consapevole. Sono due cose. Ok. Short. You said that robots are not living, and I read perhaps 4 weeks ago that Facebook made an experience with WhatsApp, and they let 2 robots communicate with each other, and the 2 robots create a language, an own language, which the man doesn't understand, and after 2 days they interrupt the experiment because it was too scary. So what is it? Ha detto che diceva i robot sembra che non sono vivi, però Facebook ha fatto un esperimento, ha preso 2 robot e dopo hanno cominciato a comunicare fra di loro, hanno creato un linguaggio loro che gli esseri umani non potevano capire e a questo punto hanno interrotto l'esperimento. Yes, robots and computers can do a lot of things. For instance, they can teach themselves how to play chess or Go, and they get very good at that. Sì, i computer possono fare tante cose, per esempio possono anche autoapprendere delle cose, autoinsegnarsi. But if you pull out the plug
everything stops. Dice, però se gli tirate via la spina si fermano. Sì, ma anche questa è un'energia che si mette dentro. Yeah, this is energy that is put in, but not by the robots. They're not self-organizing. Il robot non è auto-organizzato, non si autocrea. They self-organize in certain aspects, but not in other aspects. And they don't self-organize in the material aspects. Non si auto-organizza in aspetti materiali. Beh, noi sono 7 ore che non mangiamo, siamo ancora vivi. 7 hours. Sì, non la vorremmo fare troppo lunga. Ci sono altre domande? No. Certo, allora quello che è importante secondo me è chi vuole lavorare a questo progetto ha capito cosa deve fare. Sì. Comprare il libro è una buona norma, perché se no rischia di scrivere delle cose che non capirà nessuno. Invece almeno il linguaggio è uguale. Primo. Poi mettersi d'accordo con te, con Raffaele. Poi mandare all'indirizzo che avete nel foglio un testo in cui c'è anche la vostra mail, chiaramente. E così entrate nel circuito. So those who want to participate in the working groups should write to the emails you have in your page that was distributed to declare and commit yourself that you're part of the group, and if you have something to send in right away, send it in. La stessa cosa che ha detto Ciro prima, uguale. No, allora, se scrivete, dite che autorizzate l'utilizzo della vostra mail nel gruppo, per privacy, così autorizzata che gli indirizzi siano in chiaro. If you write, then you authorize the group to have access to your email and use it. Sì, dovete dare autorizzazione, che questo però è fondamentale per collaborare assieme, ma anche da un punto di vista legale, ovviamente. Well, I want to thank you all for your contributions and to Grazie thank mille per Ciro and Raffaella for organizing this. Very inspiring. È stato molto interessante e molto stimolante per me. Grazie a tutti.